E' appena scoccata la mezzanotte e già si festeggia Chiara Ferragni. Oggi compie 35 anni, tanti tanti auguri. Oggi vedremo la grande festa in Sicilia che ha preparato Chiara. 4, 3, 2, 1, a buona! 4, 3, 2, 1, a buona! 1, 2, 3, 1, a buona! Dai ce la farò, 1, 2, 3, 1, a buona! Obsessed with her laugh. E a te! Tanti auguri Chiara! Tanti auguri a te! Dei momenti di Chiara con Federico, con Vittoria e con Leone. Ancora tanti auguri! E a te! Tanti auguri! E a te! Tanti auguri a te! E a te! Tanti auguri Chiara! Tanti auguri a te! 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 Tanti auguri a te e questo è solo l'inizio oggi vedremo tutta la festa ancora tanti auguri 35 anni e molti più auguri chiara